Ops. Prima della lettura della preghiera facciamo una piccola letturina del nostro libretto. Henry, hai lì il libretto, per favore? Sì, sì. Allora, Grazie. vediamo. Grazie a voi. Dal libro Aiutati di Carlo Sbacelli, dettato dallo spirito di Irmão José, fratello Giuseppe. Questa sera la lettura numero 64, Cammina con gioia. La tua lotta può essere grande, ma l'appoggio che ricevi non è minore. Mani invisibili ti sostengono lungo il cammino. Una forza che non è solo tua non ti lascia cadere. Nonostante esista l'ombra del male, la luce del bene ti tutela. La croce che ti pesa sulle spalle è anche il tuo bastone per la grande ascensione. Voci amiche ti risuonano agli orecchi, incoraggiandoti di proseguire. Non scoraggiarti, non dare importanza ai piedi che sanguinano e al petto oppresso. Non essere tormentato dalla sede di giustizia di fronte alle frecciate dell'ingratitudine. Anche sapendo che ti dirigi verso il supremo sacrificio, cammina con gioia e sali sulla cima del monte, dove il Signore ti aspetta nella gloria della resurrezione. Grazie, grazie Henry. Grazie a voi. Preghiera all'inizio della riunione. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarti spiriti buoni per assisterti, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fatti che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vedi innati di venire a istruirti, rendeteci docili ai vostri consigli. Allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgulho, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donati ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessario. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da un altro intendimento, che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremo, se venissero con intenzioni malevole. Noi preghiamo, in particolare, lo spirito protettore della casa Semi di Luce, Santo Agostino, e anche le nostre guide spirituali, di assisterci e di vegliare su di noi. Signor Jesus, Padre amado, ringraziamo l'opportunità di studio. Ringraziamo, Signore, l'opportunità che questi spiriti benevoli che vengono a stare con noi, a studiare con noi, a assisterci, a intuirci e a seguirci con tanto amore. Chiediamo la loro protezione e ringraziamo sempre perché sappiamo o quanto ci vegliano e o quanto seguono i nostri passi per cercare di intuirci e aiutarci sempre nel bene. Aiutaci, Senhor, no estudo de questa sera, perché possiamo meditare e parlare in tuo nome, Senhor Jesus, l'insegnamento degli Spiriti. Così sia. Così sia, Padre amado. Quindi noi siamo nel libro degli Spiriti, nella parte libro terzo, legge morale. Ciao Marica. Ciao, ciao a tutti. Ciao. Ciao. Ciao Mario. Siamo qui. Aspetta.
Aspetta che devo cercare dove ho messo. Prima devo togliere questo. Adesso sì. Ok, ho trovato. Libro degli Spiriti, libro terzo, legge morale. Abbiamo visto dentro della legge morale la legge divina o naturale, la legge di adorazione, la legge del lavoro e abbiamo finito la legge del lavoro, no? Sì, sì, giusto. Sì, siamo nella legge, capitolo 4, legge di riproduzione. Questo è interessante perché tutto questo capitolo della legge di riproduzione abbiamo visto di certo modo o ponto 1 e o ponto 2 sulla via della luce nello studio di giovedì. No? La popolazione del globo, la civilizzazione adamica, la civilizzazione egiziana, indù. Abbiamo visto tutti quanti sono venuti, le 5 razze che sono venute su questa terra e che tanti oggi già non esistono, già sono state sostituite di altre civilizzazioni, no? Di un altro popolo. Successione e perfezionamento delle razze, come è stato questo perfezionamento? E è bellissimo. Iniziamo la lettura, popolazione del globo. Chi legge per favore? Voi? Aiutatemi. Dai, leggo io, dai, inizio. Grazie Maria. Popolazione del globo. La riproduzione degli esseri viventi è una legge di natura, è evidente, senza la riproduzione il mondo fisico si esaurirebbe. Se, come noi osserviamo, la crescita progressiva della popolazione continuerà, arriverà il giorno in cui essa sarà in esubero sulla Terra? No, Dio vi provvede e mantiene sempre l'equilibrio. Niente di quello che fa è inutile. L'uomo che non vede che un angolo dal quadro della natura non è in grado di giudicare l'armonia dell'insieme. Che bello questo. Bello, eh? Successione e perfezionamento delle razze. Ci sono in questo momento delle razze umane che decrescono in modo evidente. Arriverà il momento in cui saranno scomparse dalla terra? È vero, ma altre hanno preso il loro posto, così come altre prenderanno il vostro un giorno. Gli uomini attuali sono una nuova creazione o sono i discendenti perfezionati di esseri primitivi? Sono i medesimi spiriti che sono ritornati a perfezionarsi in nuovi corpi, ma che sono ancora lontani dalla perfezione. Così la razza umana attuale, che con la sua crescita tende a espandersi su tutta la Terra e a sostituire le razze che si estinguono, avrà il suo periodo di flessione e poi quello di scomparsa. Altre razze più perfezionate che discenderanno dalla razza attuale le sostituiranno, così come gli uomini civilizzati di oggi discendono dagli esseri brutti e selvaggi dei tempi primitivi. Ok, só un attimino. Sì. Qualche dubbio su qualche commento? Volete fare qualche commento su questo che abbiamo letto prima? Popolazione del globo. No. E questo qua, a 689, 9. è giustamente quello che stavo dicendo, che abbiamo studiato in Sulla Via della Luce. Vê? Adesso siamo noi novamente in un processo di cambiamento e sempre essendo sostituito per spiriti più evoluti a quali ci aiutano nella nostra propria evoluzione. C'è Manina? Sì, io volevo fare una considerazione sul fatto che già all'epoca di Kardec si temeva che la quantità di persone viventi contemporaneamente sulla terra potesse raggiungere un numero eccessivo per la capacità della natura di assorbirli, comunque di consentirle le condizioni di vita
già trovo abbastanza strano che a quell'epoca ci fossero già dei censimenti che consentissero di conoscere la quantità di persone presenti sul globo terrestre. Oggi abbiamo dei dati un po' più affidabili, almeno per quanto riguarda una parte del nostro mondo, e sappiamo che oggi siamo una quantità che sulla Terra non siamo mai stati, almeno per quanto è la capacità umana nostra di ricordare il passato. Stiamo effettivamente continuando a crescere in una condizione esponenziale, cioè eravamo stupiti di essere arrivati a 7 miliardi, oggi siamo già arrivati anche a 8 miliardi, quindi questa risposta così decisa e sicura dello spirito che dice no, fidatevi della divina provvidenza, il Dio che regola tutte le leggi della natura sulla Terra e sull'universo, non permetterà che una razza umana distrugga un pianeta solo perché è consistente in troppe persone. Però in effetti dal 1860, quando è stata fatta questa domanda, a oggi è più che raddoppiata la quantità di persone. Sì, è giusto quello che dici, che è raddoppiate, ma quanti sono usciti di questi pianeti? Quanti da 1800 già non sono più su questi pianeti? Ok? Se non fossero le morti collettive, catastrofi che sono apposta tante volte per regolare esattamente questa crescita, non ci staremo più su questo pianeta. Se le persone non, per esempio, come in una guerra, una prima guerra, una seconda guerra, anche le guerre hanno aiutato. Le guerre hanno comportato anche questa riduzione, però adesso speriamo di non doverne più avere. Nell'epidemia, nelle pandemie. Ora, come possiamo ragionare questo? Siamo in un periodo sulla Terra che tutti gli spiriti che sono in debito, prova e espiazione, devono reencarnare in questo momento sulla Terra. Già da tanto tempo è iniziato questa nascita in massa, giustamente per permettere che a un determinato momento la Terra sarà così affollata a ponto di separare tutta la civilizzazione. Perché? Perché in questo momento tutto deve venire sulla Terra, tutti gli spiriti che sono in tutte le zone attorno a Terra devono reencarnarsi. Perché la spiritualità si batte tanto contro l'aborto? Perché la spiritualità permette che tanti spiriti, che quelli che si trovano, pensano coscientemente, non vogliono figli, e la spiritualità permette che nascono nell'Africa o che nascono delle madri che da noi è visto senza regola, senza testa, senza precedenti, ma la spiritualità fa di tutto perché questi spiriti che devono nascere in questo periodo riescano a venire sulla Terra. Io non voglio figlio, ok? Solo voglio un figlio, non voglio 3, 4, 5 come se c'era una volta. Quindi vanno a nascere in altri posti dove loro hanno l'opportunità di reincarnare. Perché la Terra arriverà a un punto che sarà così affollata che lì sì, dopo che tutti gli spiriti incarnati saranno necessari, saranno sulla Terra, lì 2/3 dell'umanità lascerà di una volta sola questi pianeti. Ok? Guido? Sì, non so se mi ricordo bene, però devo aver letto proprio sul libro degli spiriti che il Kardec dice che la somma degli incarnati e dei disincarnati è costante. È vero?
Sì, ci sono tanti, para ogni incarnati, sono 6 disincarnati, oggi sulla Terra. Ecco, però tornando al Mario, se oggi siamo 7 o quasi 8 miliardi e siamo una quantità mai vista prima, si può affermare con una certa precisione che, diciamo, ci sono più incarnati di una volta e ci sono meno disincarnati? Se la quantità è costante e oggi abbiamo il record degli incarnati, abbiamo il record minore, no, più basso dei disincarnati. Ottima Sì. domanda. Di Sì, certo. è carina, cioè matematica, eh? Sì, ma di certo modo, Guido, quello che dice, per esempio, se erano 6 volte intanto disincarnati dagli incarnati e gli incarnati sono solo doppiati, vuol dire che gli incarnati continuano ancora molto di più. Non ho capito. Sì, ma non più 6 volte. No. Se noi Esatto, siamo non raddoppiati, più- loro sono diminuiti, no? Perché non il totale più- dovrebbe no. essere lo stesso. Non più 6 volte, ma non siamo ancora né annullato, arrivato a avere la stessa quantità di incarnati e Sì, disincarnati. sì. Ok, sì. Però possiamo dire che abbiamo, come dire, un momento strano, un momento eccezionale in cui la quantità degli incarnati è un record, no? Cioè ha toccato Sì. il massimo storico, non so, qualcosa del genere. Sì, e crescerà ancora di più. Crescerà ancora di più. E quindi diminuiranno i disincarnati. Di certo modo, sì. Perché tanti disincarnati che sono sulla Terra, stiamo parlando, quando Kardec dice che per ogni incarnato sono 6 disincarnati, está parlando sulla Terra. E del suo tempo forse anche, cioè del 1850, 150 anni fa forse era così. Quindi sono 6, mettiamo nell'epoca di Kardec, Infatti, 6 disincarnati per ogni incarnati. va bene, sì, può essere. Ok? Quindi Sì. hoje não siamo nivelados, mas quello está parlando de espírito desencarnado que sono rimasti sulla Terra. Sì. Ho Ok? capito. Gli Certo. spiriti disincarnati che sono sia sulla Terra e a parte ancora quelli che sono nelle zone strati attorno alla Terra. No umbral. Disincarnati. Disincarnati. Certo. Ancora além, porque lui parla della nostra nuvola di testimoni. E Gesù ha sempre detto che abbiamo anche lì. Abbiamo una nuvola di testimoni, che sono gli spiriti disincarnati che ci accompagnano. Sì, ho capito. Ok? Perché se io faccio male a qualcuno, quel spirito mi seguirà non da un mondo spirituale evoluto, ma da un mondo terreno. Dove sono io. E quindi questa dimensione della Terra crescerà ancora di più la quantità di incarnati, perché questi spiriti devono per forza reincarnare per poter andare a un altro mondo. Spiriti che sono ancora arraigati al male devono venire sulla Terra, un momento che la Terra andrà no suo periodo buio, come è accaduto na época, a ultima época passata che dei Romani, quando è venuto Gesù. Quando Gesù è venuto sulla Terra, era un momento critico dove tutta la tenebra era sulla Terra, influenzando gli spiriti incarnati. Certo. E lì gli spiriti incarnati hanno chiamato di tal modo energeticamente la oscurità che la Terra si è fatta buia. La Terra è un periodo buio della Terra. Perché? Perché questi spiriti dell'ombra hanno portato l'ombra alla Terra. È per questo che Gesù ha dovuto venire e lì ha avuto una trasformazione mandando degli spiriti a un'altra dimensione, altri spiriti a un'altra dimensione e sono rimasti qua gli spiriti in evoluzione ancora, no caso di prove e espiazioni. È stato permesso
ancora questi spiriti continuare reencarnando sulla Terra. Solo che no momento che siamo hoje, questo accadrà novamente? Sim, só che tanti spiriti legati al male non avranno più l'opportunità di reencarnare sulla Terra come è accaduto fino a oggi. È chiaro questo giro? Tutti gli spiriti che hanno fatto parte della nostra storia, di quelli più cattivi, hanno avuto ancora, per esempio, Mussolini. Detalhe. Mussolini reencarnou in Brasile, in una città all'interno del Brasile, come figlio di una signora amorevole, solo che lui è nato surdo, senza parlare, pieno di malattia degenerativa, e è stato creato con tutto l'amore da questa signora. È morto ancora bambino, perché ha vissuto fino a una certa età. Perché? Perché aveva bisogno ancora reincarnarsi su questa terra per dopo essere mandato a un'altra incarnazione. Hitler, per esempio, non può più incarnare sulla terra. Un spirito come questo come si dice? Russo, come si chiama lui? Putin. Un spirito come Putin non si reincarnerà più sulla terra. E dove va? Tutti gli spiriti che in questo momento sono ancora legati a attitudini che può nuocere tutta una società, non possono più reencarnare sulla Terra. Perché a Terra, volendo ou não volendo, entrerà num mundo de regenerazione e non più prova e expiazione. Ok? Per questo si parla della sostituzione di civilizzazione, di popoli. Andiamo avanti, che riuscirete a capire. O studio di giovedì dimostra chiaro questo cambiamento. Oh sì, continui tu, Guido, per favore. Siamo al 690? Sì, sì, ripete solo qua. Altre razze. Più perfezionate? Quello lì? Sì. Altre razze più perfezionate che discenderanno dalla razza attuale le sostituiranno, così come gli uomini civilizzati di oggi discendono dagli esseri bruti e selvaggi dei tempi primitivi. Ok. Ok. Bon, andiamo avanti, 690. Dal punto di vista puramente fisico, i corpi della razza attuale sono una creazione particolare oppure discendono dai corpi primitivi per via di riproduzione. L'origine delle razze si perde nella notte dei tempi, ma poiché appartengono tutte alla grande famiglia della razza umana, qualunque sia l'origine di ognuna, esse hanno potuto allearsi fra di loro e produrre dei tipi nuovi. Ibridazione, in qualche modo. Ibridazione. Ibridazione non direi evoluzione. Perché cosa accade, Guido? Evoluzione. Perché diciamo evoluzione? Perché quando noi siamo stati creati, come era la discendenza del primo uomo? La scimmia, no? Un macaco. Sì. Nel senso quelli che più si assomiglia a noi avevano del corpo
sembravano nostre, ma erano con più pelo, avevano le orecchie più grandi, avevano delle costruzioni ancora necessarie al periodo evolutivo. Quindi, con il passare delle millenni, l'uomo è stato uomo sapiens, uomo sapiens, uomo di Neanderthal, ossia, tutto questo non è un ibrido, questo è una mutazione della evoluzione. Noi oggi abbiamo un'evoluzione, abbiamo un corpo che già sta necessitando di un altro tipo di alimentazione. Non possiamo più alimentarsi come ci alimentavamo una volta. Le allergie. Perché tanta allergia? Perché allergia al latte? Perché noi non abbiamo bisogno più del latte, ma insistiamo in prendere latte. Tante sostanze che il nostro organismo oggi tiene dentro, non possiamo più poluire il nostro organismo, perché anche le nostre cellule stanno cambiando. La umanità del mondo regenerato e del mondo più evoluto, noi non avremo 2 fígado, 2 reni, nostro stomaco non avrà a misura che ha oggi. Tutto il nostro organismo, anche interno, si aperfeiçoará de tal modo que diventeranno più sottili. O nostro corpo fisico, la nostra pelle, tutto questo diventerà più sottile. Perché? Perché noi, la comunicazione sarà più mentale e spirituale. Non avremo tanto bisogno di tanto son, di tanto... perché? Perché questo è quanto più grezzo è il nostro corpo e a nostra costituzione, più materiali siamo ancora. E quindi questo è un perfezionamento millenario di millennio dopo millennio che abbiamo bisogno, no? Per perfezionare. Ma già possiamo dire che oggi il nostro organismo non tollera più tanti alimenti che una volta era necessario al nostro corpo. I dettagli. Divaldo Franco, in una intervista che ha dato a una rete di televisione, questo signore chiedeva i 9 arrivati sulla Terra degli spiriti evoluti. E lì Divaldo ha detto che questi spiriti, noi non siamo capaci sulla Terra di generare questi spiriti. Perché? Perché il nostro corpo è così pesante ancora che questi spiriti di luce devono essere generati in vitro. Perché creeranno delle condizioni, la scienza ha delle condizioni di mantenere la purificazione necessaria a questi spiriti, che noi umani non abbiamo ancora. È una spiegazione un po'... cercherò bene, come Divaldo ha spiegato, tradurrò per voi, perché è molto interessante. Questo parlando di evoluzione. Henry? Sì, ben detto Catarina. Effettivamente diceva che questi spiriti evoluti devono essere proprio... non possono essere generati da un grembo materno come il nostro, perché è ancora troppo grezzo, non ha tutta la purezza necessaria per ospitare questi esseri. E mi veniva in mente, mentre parlavi di di come saremo fisicamente, con un corpo molto più smaterializzato, quando ho sentito parlare Girardino, che diceva che Chico, secondo lui, era l'essere più smaterializzato che ci fosse stato sulla Terra in quei tempi. E questo si capiva, si vedeva, perché lavorava praticamente 22-23 ore al giorno, dormiva 1, massimo 2 ore per notte. Questo spiegava Girardino che sarà una cosa che a tendere tutta l'umanità andrà a ridurre le ore di sonno, di riposo fisico. Poi si alimentava in modo molto frugale, solo con un po' di tè,
un po' di pane secco, non mangiava quello che noi ci sogniamo di mangiare tutti i giorni, veramente, era una cosa pazzesca. E si vedeva già effettivamente questo tipo di essere che lui diceva non è un umano, è un extraterrestre, lui diceva, è già uno spirito talmente evoluto, talmente smaterializzato, che lo riteneva di un altro livello. È vero. Bravo Henry, ben ricordato. Chico era o esempio di questi spiriti che sono venuti sulla Terra con questa capacità di tenere, riciclare la propria energia, vivere della propria energia, perché lui veramente mangiava pochissimo e la sua ultima riflessione era alle 4 di pomeriggio, e lavorava tutta la notte, recebendo gli spiriti per psicografare fino all'1, 2, 3, 4, 5, facendo sessione medianica per togliere gli spiriti, come Gesù toglieva gli spiriti indemoniati, lui faceva questo tutte le notti. E quindi il giorno dopo andava ancora a lavorare. È vero. Tanto che la NASA, quando è venuta, è andata in Brasile a misurare la aura di Chico, non sono riusciti perché l'apparecchiatura esistente nella NASA non è stata capace di misurare l'aura di Chico, di così grande era la sua aura. Geraldino ha detto quanti metri è quest'aura e comunque l'apparecchio che hanno usato si è esploso. Si è bruciato. Tipo 15 metri di aura. 15 metri di laurea. 15 metri di laurea. Che all'approssimarsi di Chico, entrando in quell'aura lì, addirittura diceva che ti veniva quell'emozione che ti faceva lacrimare gli occhi, pensate. Esatto, esattamente. È del stesso modo che sentiamo tante volte quando arriviamo vicino a Divaldo. Non sei neanche vicino ancora a lui, já entri numa energia que é como se tuo corpo se desmaterializzasse e diventasse uma emozione pura. No, chega a mi viene la pelle d'oca. Veramente, è quello che dicevano di Gesù, quando arrivavano vicino a Gesù, tutti coloro che transitavano vicino a Gesù, che arrivavano vicino a Gesù, erano addirittura guariti, solo di entrare in sintonia con la sintonia di Gesù, con la energia di Gesù. È meraviglioso. Molto ben ricordato. Caterina, scusa, il tuo racconto, diciamo, evolutivo, no, di Kardec, quindi questa dinamica evoluzionistica, mi pare abbastanza accordabile con la proposta di Darwin, cioè l'evoluzionismo darwiniano ci può stare dentro, cioè anche Darwin era arrivato a questo, o sbaglio? Sì, só che c'è un piccolo dettaglio che adesso non mi ricordo in quale libro è spiegato, che la differenza di Darwin per lo spiritismo, ok? Lui si assomiglia, sim, hanno lo stesso seguimento fino a un certo punto. Adesso devo rileggere perché fino a un certo punto Darwin e l'evoluzionismo che passa Kardec dagli spiriti è lo stesso. Dopo gli spiriti vanno avanti e Darwin si ferma. Certo. Ha solo una piccola differenza nel proseguimento di questa evoluzione. Sì, perché ovviamente per Darwin si può soltanto risalire all'indietro, no? Non dice nulla del futuro Darwin. Non osa tanto Darwin, cioè non arrischia tanto, chiaramente. Però per quanto riguarda il passato, per il passato direi che sono abbastanza paralleli, sono abbastanza simili per il passato. Sì. C'è só un punto che devo vedere per parlare qual è la differenza di uno e l'altro, ma è la stessa cosa. Dal punto di vista puramente fisico, questo già abbiamo letto. I corpi della razza attuale sono una creazione particolare
oppure discendono dai corpi primitivi per via di riproduzione. L'origine delle razze si perde, adesso abbiamo già letto però questo. Sì, già. Ora, 691, quale dal punto di vista fisico il carattere distintivo e dominante delle razze primitive? Cioè qual è? Sviluppo della forza bruta a scapito della forza intellettiva. Oggi invece succede il contrario, l'uomo agisce di più con l'intelligenza che non con la forza bruta, la forza fisica, e non di meno realizza 100 volte di più. Infatti ha saputo mettere a profitto le forze della natura, cosa che gli animali non sono in grado di fare. Perfetto. Direi che ineccepibile, ineccepibile. È vero. Il perfezionamento genetico delle razze animali e vegetali attraverso la scienza è contrario alla legge di natura? Non sarebbe più conforme a questa legge lasciare che le cose seguano il loro corso naturale? Si deve fare di tutto per arrivare alla perfezione e l'uomo stesso è uno strumento di cui Dio si serve per raggiungere i suoi fini, essendo la perfezione lo scopo al quale tende la natura. Rispondere ai suoi disegni vuol dire favorire questa perfezione. Sì, ci sta. Cioè, l'uomo collabora con Dio, fondamentalmente. Sì, assolutamente sì. Ma l'uomo è generalmente mosso nei suoi sforzi per il miglioramento delle razze solo da un sentimento personale o non ha altro scopo che l'aumento delle sue soddisfazioni? Questo non diminuisce il suo merito? Purché ci sia progresso, che cosa importa se il suo merito è nullo? Purché ci sia progresso, che cosa importa se il suo merito è nullo? Spetta all'uomo rendere meritorio il suo lavoro con l'intenzione. D'altra parte, attraverso questo lavoro, egli esercita e sviluppa la sua intelligenza ed è sotto questo aspetto che trae il maggior vantaggio. Qui mi sono un po' perso, francamente. La traduzione non è così 100%. Sì. Ma l'uomo... Il merito. Esatto, parliamo sempre del merito dell'evoluzione del proprio uomo, no? È geralmente mosso dai suoi sforzi, ossia lo sforzo di migliorarsi. Noi oggi stiamo no sforzo di migliorarsi e ogni volta che noi miglioriamo noi ci perfezioniamo moralmente, automaticamente il nostro corpo, insieme al nostro spirito, si perfeziona. Por questo che dipende di ognuno di noi. Ma se io faccio questo con un intuito solo di me stessa, solo visando me stessa, visando la mia, come si dice? Egoismo. Egoismo, grazie all'egoismo, cosa accade? Dice, ma il merito? Ossia, è come dire, la carità, anche se è una carità vanitosa e orgogliosa, solo perché altri vedono, è meglio che esista do che quella che non esiste. Ah, ho capito. Ok? È meglio che faccia a posto di non fare, perché la carità in qualche modo arriva. Tu non hai un merito, non interessa. Importa che la carità è stata fatta. Ho capito. Ok? Tu non guadagnerai il merito, perché hai fatto con determinata intenzione. Avrai una percentuale di questo, ma il merito totale non avrà. Ma che importa il merito, pensando a questo lato, se la carità è stata fatta? Ok? Ho capito. Quindi, in questo caso, la intenzione di evolversi, noi dobbiamo tutti preoccuparsi con la evoluzione morale, che è quella che perfezionerà anche lo spirito.
Se eu me perfecciono moralmente de tal avançamento, arrivo a um tal avançamento, que il mio corpo cambierà perché non mi ammalerò più, non avrò necessità fisica, non avrò l'orgoglio, la vanità che mi farà cambiare quello che non mi piace, ma io accetterò di certo modo ciò come sono. Questo è un avanzamento morale e fisico. Ok? Questo è progresso. Matrimonio celibato, ostacolo alla riproduzione. Leggiamo questa per ultima e andiamo al nostro libro. Ostacoli alla riproduzione. 693. Le leggi e i costumi umani che hanno per scopo o per effetto di porre degli ostacoli alla riproduzione sono contrari alla legge di natura? Cioè tipo gli anticoncezionali, per intenderci. Tutto ciò che ostacola la natura nel suo cammino è contrario alla legge, alla legge generale. Sì. È una tautologia questa qua, direbbe qualcuno. Ciò nonostante, ci sono delle specie di esseri viventi, animali e piante, la cui riproduzione all'infinito sarebbe nociva a esseri di altre specie e l'uomo stesso ne sarebbe ben presto vittima. Commetterebbe un atto riprovevole se egli impedisse questa riproduzione? Lotta tra le specie, fondamentalmente. Chi vince nella lotta per la sopravvivenza? Dio ha dato all'uomo, fra tutti gli esseri viventi, un potere di cui egli deve fruire, a fin di bene, ma non abusare. Può regolare la riproduzione secondo le necessità, ma non deve ostacolarla senza necessità. Non deve ostacolarla senza necessità. L'azione intelligente dell'uomo è un contrappeso stabilito da Dio per ristabilire l'equilibrio tra le forze della natura. Ed è questo ancora che lo distingue dagli animali, perché lo fa con cognizione di causa. Ma gli animali stessi concorrono a questo equilibrio perché l'istinto di distribuzione che è stato loro dato fa sì che, provvedendo alla propria conservazione, essi limitino lo sviluppo eccessivo e forse dannoso delle specie animali e vegetali di cui si nutrono. Autoregolazione, fondamentalmente. Esatto, esatto. E lì è quando dice che noi, per esempio, produciamo più di quanto consumiamo. Ok? È uno sbilanciamento. Uccidere milioni di animali ecco. e mettere in un frigorifero, aspettare un momento di mangiare, tanti quelli lì andranno perso, perché neanche tutti saranno venduti. Scadono, vengono male e quindi sono buttati. Quindi questo uccidere senza l'animale, uccidono per mangiare, certo. Uccidono per difendersi. Noi, al contrario, si fa una produzione gigantesca, si aumenta la produzione delle galline, mettiamo lì un aviario, riempindo di medicinali, di cose per farla riprodurre in luci artificiali perché i puccini possono nascere più veloci, per riempire frigorifici e fare delle mattanze, dei mercati giganteschi come hanno in Cina, quel mercato immenso di animali morti. Ok? Certo. Distruggiamo la natura, usciamo dal controllo naturale che sarebbe fatto perché interferiamo in questa riproduzione.
Mettiamo o cultivo dei gado, per esempio, delle mucche in grandi paesi come da noi in Brasile, i campi giganteschi sono usati per il gado, per la mucca, no? Per i bue. Quindi questo vuole dire che riempiono questi campi, devono usare tanta acqua, causando squilibrio nella propria natura, perché le tonnellate di acqua, le tonnellate di alimento che devono essere prodotte per alimentare un animale di questi sono tante. E questo tutto, gli studi già hanno comprovato che questa superproduzione, supermattanza, no? Causano questo disequilibrio alla natura. Per esempio, oggi una notizia che è diventata in tutto il Brasile, è diventata virale, che un aereo a Vitória, Spirito Santo, dove sono io, che Vitória è una isola, e tanti terreni lì sono stati, lì era tanta acqua e tanta acqua sono stata soppressata, ossia hanno fatto atterraggio, no? Hanno fatto atterro per costruire sopra. Quindi l'aeroporto è stato costruito sopra dove era una zona di mangrovia, dove c'erano i granchi. Oggi un aereo stava scendendo e ha dovuto risalire perché è stata un'invasione di granchi sull'aeroporto. Questo vuole dire, è accaduto qualche scontrolli della natura, è accaduto qualche cosa attorno dove è ancora la mangrovia e loro sono usciti tutti per riempire un aeroporto che è un aeroporto internazionale, è un aeroporto grande. Per riempire la pista dell'aeroporto vuol dire che sono migliaia che hanno invaso l'aeroporto. Questo è o no come la peste, come ha avuto nella epoca della Bibbia i gafanhotti, no? La invasione dei gafanhotti, come si chiama? Delle... Cavallette. Adesso, a poco tempo, anche Israele ha avuto la nuvola di cavallette. Quindi questo vuol dire che noi, come umani, utilizziamo male la natura e causiamo questo squilibrio gigantesco nella programmazione anche di abitazione, no? Di povoamento della terra. Dio, l'azione intelligente dell'uomo è un contrappeso stabilito da Dio per ristabilire l'equilibrio tra le forze della natura. E è questo ancora che lo distingue dall'animale, perché lo fa con cognizione di causa. Ma gli animali stessi concorrono a questo equilibrio perché l'istinto di distruzione che è stato dato loro fa sì che, provvedendo alla propria conservazione, essi limiti lo sviluppo eccessivo e forse dannoso delle specie animali e vegetali da cui si nutrono. Dove sono questi animali, loro proprio fanno questa limitazione alla crescita eccessiva perché si mangiano, utilizzano per mangiare, no? Che pensare delle pratiche che hanno per effetto l'interruzione della riproduzione con l'intento di soddisfare la sessualità? Ciò dimostra la predominanza del corpo sull'anima e quanto l'uomo è materiale. È l'aborto questo, per intenderci. Sì, qui parla dell'aborto e della limitazione della creazione, perché per la quantità di persone che per sessualità si consegnano alla pratica sessuale, non è che si consegnano perché vogliono avere figli, si consegnano alla pratica per la sensualità, per l'appello alla sensualità. Non va bene? No, di certo modo no. Perché?
Perché Dio ha creato l'uomo e la donna esattamente per la procreazione. Ovvio che non dobbiamo andare insieme solo per procreare, perché lo sesso è l'energia che muove l'universo ancora, no? Che muove gli esseri umani, che ci riempie di energia, ma questo quando è salutare. Simplesmente il sesso, per il fatto di andare per o scopo di, come si dice? Piacere. Puramente per il piacere della sessualità, Sì. senza controlli, e questo apporta a noi delle conseguenze spirituali gravi, molto gravi. C'è un libro di Chico Xavier, Sesso e Destino, che racconta giustamente qual è il compito do sesso. Non sto dicendo di una coppia che si dà al piacere, ma una coppia è una coppia insieme, sono persone che vivono e che sono disposte a essere insieme. Ma il sesso, una maniera che usiamo oggi, come è usato per l'umanità, accarretta e porta a noi tanti disguidi, tanti problemi. Questa coscienza spirituale oggi ci porta a vedere che sesso per sesso ci porta danno spirituale. Tanto che nella rappresentazione di Dante c'è anche la parte del sesso, no? Quelli che disincarnano per sesso, come quelli che disincarnano per i soldi, l'avarizia. O sesso è divino, desde che fatto veramente per amore e non per piacere. Sono due cose diverse. Il piacere ci schiavizza dal mondo spirituale, perché non mangiamo da sola, non beviamo da sola, non facciamo sesso da sola, nulla che facciamo da solo. E quindi le compagnie spirituali chiamiamo noi. E cosa dici, Caterina, delle pratiche di fecondazione artificiale che stanno esplodendo in questo momento sulla Terra? Utero in affitto, eccetera. Lì già è un'altra questione che deve essere valutata anche questo, perché esiste la questione etica di tutto questo. Esiste una questione etica perché se io mi presto a affittare il mio utero per soldi, sto facendo un compromesso gravissimo con il mondo spirituale. E senza soldi? Senza soldi dipende a che scopo stai facendo quello. Ok? Se è o scopo di generare una vita, semplicemente per il piacere di fare felice una coppia che non può avere figli, sì. Si può. Perché? Perché lì non stai facendo un uso indevido. È come una madre che ha generato un figlio e ha messo na porta di un altro. I bambini che sono abbandonati dalla loro madre e che sono adottati da altre famiglie, cos'è? È la stessa cosa? So che lì non c'è un nome, la targa, questa madre ha affittato il suo utero. Ma lei ha agito dello stesso modo. Ha avuto un figlio e ha lasciato una porta di un altro. E non va bene questo. Sì, non è che non va bene, non è il corretto. Ma se quella anima è venuta, ha avuto l'opportunità di nascere e quella madre gli ha dato l'opportunità di nascere, anche se non è rimasto con quel figlio avrà una famiglia. Perché? Una spiegazione, Guido. In Europa, tante persone, mettiamo
quelli no Europa, ma mettiamo quelli che non vogliono avere figli, ok? Ah, io non voglio figlio. Aí, ok, benissimo, non voglio figlio. Con il passare degli anni si accorgono che volevano un figlio. So che in quel periodo no, so che adesso non riescono più, o perché il corpo non genera, o perché non riesce. Aí, a caso, vai in Africa, fare un viaggio in Africa, va in Brasile, va in Perù, va in un altro paese, guarda un bambino, si innamora. Lì lo adotta e lo porta con sé. L'adozione. Cos'è l'adozione? Il figlio che io non ho avuto doveva nascere comunque. Io posso non volere quel figlio, vado sopra, torno, vado, torno, non accetto accordo nessuno. Quel figlio nascerà comunque in un'altra famiglia e di qualche modo andrà a fare parte della mia vita. Là sopra non esiste a caso, errore, no, esiste un Dio scrive certo per le nostre linee storte. Già che noi non facciamo una strada come deve essere, no, ok, accetto questo figlio, devo avere, devo fare. No, non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio. Quindi là sopra scrivi, anda di qua, vai là in Africa, fa questi figli, quella là, dopo un giorno questi qua vai passeggiare e risolve adottare una crianza che è quelli che avrebbe dovuto nascere e non è nato. Ok? Cosa pensi? Cosa pensate voi che è questa migrazione di questi che arrivano qua in migliaia? Non riuscite a immaginare cosa significa questo ritorno di questo popolo a fare parte della vita, a farsi tenere, a farsi presente nella vita qua? Cosa può significare questo? Ragionate. Non esiste sbaglio, esiste una ruota che deve seguire un corso di energia. E quello lì che vengono oggi qua, che vengono a dipendere dalla vita qua, a vivere la vita delle persone qui. Io non voglio figlio, non voglio figlio, non voglio figlio, e hanno smesso di avere figlio. Cosa accade? Vem un mondo di gente per cá. Perché? Perché sono nati qua, ma sono nati là e devono venire qua. Ok? Ragioniamo che nella costruzione divina tutto c'è un movimento perfetto, non esiste un movimento sbagliato. L'unico sbaglio è quando noi non siamo preparati ancora a ragionare e lì commettiamo sbaglio. Perché vogliamo costruire un muro dove se sapessimo che quelli che stanno venendo sono giustamente o moto che io ho bisogno per evolvere. Caterina, posso chiedere una cosa? Sì? Sì, non lo so se... Non è una cosa così facile quello. Caterina? Sì, ci ascolto. Ah, ok. No, ti dicevo, non è un concetto molto facile quello che hai spiegato adesso, no? Cioè non è che c'è questa chiarezza proprio. Io non capisco questo, ma allora
gli esseri che si incarnano adesso, in questo momento comunque che è di transizione già, cioè noi siamo già la terra quasi di rigenerazione, e che anime sono? Non sono anime della terra, o sì, oppure sono mezze della terra e mezze che arrivano da un'altra parte. Com'è che è la cosa? Spiegami un po'. Ci sono, noi sappiamo che do stesso modo che noi qui, quando siamo arrivati, già c'erano altre civilizzazioni che qui abitavano, ok? Sì. Do stesso modo adesso, tanti che stanno reencarnando qua, vengono di pianeta, come si dice, noi siamo venuti da Capella. A quello che accadrà adesso, parte che non è riuscita a continuare qua, andranno sotto. Perché? Perché quelli che stanno nella zona attorno a terra, a modo di dire, perché sono al centro da terra, perché la terra, gli strati sono dentro, noi lo diciamo così per capire meglio, ma in realtà gli strati della terra sono fino all'abisso, sono interni. Questo vuol dire che tutti questi devono reencarnare sulla terra, stanno reencarnando sulla terra, in tutto il globo della terra. Quelli che stanno venendo da fora sono gli spiriti evoluti che stanno scendendo al nostro pianeta. Ok, quindi sono, diciamo, in parte che arrivano da fuori più evoluti di noi. Esatto, e che vengono parte... da Alcione. Sono gli spiriti che stanno venendo dal pianeta Alcione, della costellazione di Alcione. Loro stanno venendo sulla Terra per aiutarci in questa nuova transizione. Tanti gli spiriti che stanno nella straccia della Terra stanno venendo su. Ma questi sono spiriti che hanno passato le loro prove? Cioè che livello hanno quelli che sono nella terra? Non capisco. Quelli che arrivano da fuori sono più evoluti e quelli che sono dentro la terra come sono? Sono nelle zone di sofferenza, fino all'abisso. E quindi vengono lo stesso sulla terra anche se la terra sta diventando di rigenerazione? Esatto, perché loro hanno bisogno di uscire dall'abisso. Divaldo spiega molto bene questo nel suo libro Transizione, ma non è transizione, è ancora un altro che lui spiega esattamente il lavoro del mondo spirituale dentro di questa zona di sofferenza nell'abisso, dove vanno a permettere che questi spiriti salgano su questa dimensione che siamo noi, ok? Perché qui possono, con choque animico, andare a pianeta che stanno ancora scoprendo fogo. Ah, quindi non restano sulla Terra, cioè vengono alla luce, vengono qua, però poi vanno da un'altra parte. Esatto, perché? Perché togliendo queste zone dall'abisso fino ad arrivare alla crosta terrestre, tutta la Terra sarà regenerata, entrerà nella rigenerazione. È lì che quelli che devono rimanere rimarranno. Tanti che sono disincarnati in questo periodo, che hanno iniziato a disincarnare molto prima della pandemia, e tanti che sono disincarnati durante la pandemia, já estão retornando pela faccia pela terra, pela crosta terrestre. Sì, sì, capito. Tanti sono andati via e sono già tornati perché hanno bisogno do mundo di regenerazione. Faranno parte do mundo di regenerazione. Ok? Ok, grazie. Ma perché questo esiste, perché la terra continua, perché la terra arrivi a essere una terra di regenerazione, tutti questi strati che vengono di sotto sopra devono fare devono sparire per fare da terra un'energia più sottile. Ma sì, certo, certo.
Ok. È un po' come quando devi spurgare qualche cosa che comunque, ci deve essere una crematura, insomma, una scrematura, ecco, deve essere ripulito la terra. Ho Sì, capito. una casa, quando dobbiamo fare una ristrutturazione, cosa accade? Io metto la casa giù perché voglio ristrutturare. Ha una struttura bella, è in un bello quartiere, ha un bello giardino, ma la casa non va più bene. Ha l'incanamento che è antico, ha la parte elettrica che è da rivedere, ha tutto da rifare. Cosa faccio io? La sbuco tutta, tolgo tutti i tubi, tutto che esiste in questa casa, la Fai ex ristrutturo. novo. E no, ma io utilizzo la casa, la ristrutturo dentro. Cosa faccio? Questo tubo non va più bene, metto un più moderno, non ho bisogno di tutta questa zona qua dentro di luminaria. Diminuisco, metto una cosa più moderna. Nostro corpo è la stessa cosa. Sì. In quella casa, dopo ristrutturata, tante cose che aveva dentro non ha più senso di esistere. Non possono più continuare dentro di quella casa. E quindi devono andare a un'altra casa. Sì. Ok? Tante cose in questa casa, dopo la ristrutturazione, non può più rimanere. E la terra è la casa che sta essendo ristrutturata. E dopo la ristrutturazione, tante cose, tanti di noi, non possiamo restare qua. Perché non siamo più, siamo obsoleti o non possiamo più restare. È chiaro questo? Sì, grazie. Immaginate la terra come la nostra casa in ristrutturazione. Sì. Siamo la stessa cosa. Henry? Siamo nel 12. È sparito. Siamo nel capitolo 12, questo? Harry, hai il microfono staccato, non ti sentiamo. Oh, scusate, parlavo a vuoto. Io Sì, pensavo siamo che nel fosse 12. caduta la tua linea. Prima è caduta, sì, si sente un po' così. Siamo nel 12, fissazione mentale. Siamo fermi a 3 settimane fa che abbiamo fatto la prima parte, proprio abbiamo letto i primi paragrafi. Se vuoi riprenderlo. E saremo fermi ancora perché mancano 10 minuti. Avevamo letto fino al secondo paragrafo del meccanismo della fissazione mentale. Adesso vedi tu se vuoi riprenderlo un attimino. Oh, questo qua abbiamo già studiato la fissazione mentale, no? Sì. Abbiamo già proprio studiato. Sull'inizio. Abbiamo fatto l'introduzione. Ok. Mancano 10 minuti. Sì. O lasciamo per la prossima settimana e prendiamo prima queste qua. Ok, facciamo la lettura. Da dove vuoi partire? Dal meccanismo della fissazione mentale? Il meccanismo, sì, grazie. Ok. Allora. Sposto solo il meccanismo della fissazione mentale. Le sofferenze sono il risultato dei legami che ancora esistono tra lo spirito e la materia. Quanto più egli è distaccato dall'influenza della materia, quanto più è smaterializzato, meno sensazioni dolorose patirà.
che domi le sue passioni animali, che non abbia odio, né invidia, né gelosia, né orgoglio, che non si lasci dominare dall'egoismo, che purifichi la sua anima mediante buoni sentimenti, che pratichi il bene, che dia alle cose di questo mondo solo l'importanza che esse meritano. E allora, anche sotto il suo involucro corporeo, si sarà già purificato, si sarà staccato dalla materia e quando la lascerà non ne subirà più l'influenza. Libro degli Spiriti, domanda 257. Ogni colpa commessa, tutto il male fatto è un debito contratto che dovrà essere risarcito. Se non lo sono in un'esistenza, lo saranno nella prossima o nelle successive, perché tutte le esistenze sono solidali tra loro. La situazione dello spirito nel mondo spirituale non è alea. Allan Kardec, Il cielo e l'inferno, da Futura, item 9, 9 e 28. Grazie Henry. La tua connessione è un po' saltata, almeno per me. Immaginavo. Grazie. Rileggiamo questo. Avete capito di cosa stiamo parlando? No. Vi ricordate di che cosa stiamo parlando? Delle fissazioni mentali, ossia della influenza sempre degli spiriti su di noi, di incarnati per incarnati, di incarnati per desincarnati, disincarnati per incarnati e da incarnati a desincarnati. Sempre ci sono le influenze di spiriti incarnati, disincarnati, anche incarnati e incarnati. E questo vuole dire che la fissazione mentale è quello che ci fa cadere, perché un pensiero fisso in determinati momenti della nostra vita ci fa cadere in tentazione a quale gli spiriti ossessori approfittano per venire a nuocerti, ok? E quindi le sofferenze sono il risultato dei legami che ancora esistono tra gli spiriti e la materia. Io sono una persona sofferente perché tutta sofferenza nostra, se andiamo a vedere, è legato a qualcosa materiale, ok? Quando io sono legata a un problema, quante persone soffrono perché non possono avere una casa nuova, perché non possono avere determinate cose e quindi lì soffrono mettendo nello spirito una sofferenza, perché il dolore e la sofferenza sono due cose diverse. Il dolore esiste, ok, ma la sofferenza è opzionale, perché nella sofferenza noi aumentiamo il nostro dolore fisico. E quindi se io sono legata alla materia fisica, a sofferenza di perdere un ente caro, a sofferenza di perdere un ente caro mi fa anche materialmente soffrire. Perché? Perché io non vedo quella perdita, quel momento io associo a una perdita materiale. Non riesco ancora a capire che nessuno perde nulla. Non è una perdita, ma quella persona esiste ancora, non con corpo fisico o nella mia vita quotidiana per il momento, ma farà parte della mia vita spirituale. Quando io anche desencarnerò o quando io avrò la coscienza di capire che quella persona è ancora vicino a me in certo senso, ok? Quanto più ele è distaccato dall'influenza della materia, quanto più è smaterializzato. È l'esempio che ha dato Henry di Chico Xavier, no? Chico non aveva problema di orgulho, vanità, gelosia, mangiare, bere. E quindi tutto questo è dello spirito smaterializzato. Meno sensazione dolorosa patirà.
anche se lui aveva un problema fisico che era quello che manteneva lui nella materia, perché lui era così smaterializzato che quando ha iniziato con il problema agli occhi, dei dolori molto forti sugli occhi, ha chiesto a Emmanuel se non poteva chiedere per favore a dottor Bezerra di trattarlo e di togliere quelli dolori. La risposta è stata che quelli dolori era ancora necessario a lui perché era uno dei vincoli che lo manteneva nella materia. Ok? Che domi le sue passioni animali, ossia le nostre passioni animali, è quella che fa con che noi ancora subimos la sofferenza, che abbiamo la sofferenza in noi, che sviluppiamo ancora la sofferenza in noi, che quando abbiamo rabbia, odio, invidia, gelosia, orgulho, aí qui dice che non si lasci dominare dall'egoismo, che purifichi la sua anima mediante buoni sentimenti, che pratichi il bene, che dia alle cose di questo mondo solo l'importanza che essi meritano. Ci hanno rubato? Ah, ok. Hanno portato via quello che era tuo? Ah, ok. Non sono contenta, non sono felice, ma sia fatta la volontà di Dio, nel senso di che io mi sono protetta, mia casa era chiusa alle mie cose, era tutto ok. Se accade qualcosa in questo senso, e la spiritualità che poteva intervenire non è intervenuta, vuol dire che qualcosa devo imparare con quello. È chiaro questo? Sì, sì. Ossia, dare alle cose di questo mondo solo l'importanza che essi meritano. Io, mi piace la mia casa? Mi piace, ma io amo, ossia, o termo che usiamo, io amo stare a casa mia, ossia, ma io non posso lasciare che questi amo veramente interferisca na minha relazione con quello, perché se arriva una guerra, se arriva una catastrofe, se arriva un diluvio e porta via la mia casa, io non riuscirò a guarire, a andare avanti, perché ero troppo attaccata a quella casa. Mi spiego? Sì, sì. Mio tavolo, mio letto, mia sedia. Che difficoltà, quante volte abbiamo difficoltà di cambiare posto nel tavolo? Siamo abituati a sedersi in quel posto. Se qualcuno si siede lì, ci sentiamo disturbati. Quante volte ci sono persone che si abituano a dormire a un determinato lato del letto? Se qualcuno si mette in quel lato lì, la guerra è iniziata. Quante volte facciamo le stesse strade? Le stesse abitudini che ci vincolano a oggetti. E quando ci tolgono quello di posto, ci senti disturbato. Lì è che dobbiamo iniziare al distacco di queste cose. No? Com simples gesto. E allora, anche sotto o invólucro corpóreo, si sarà già purificato. Si sarà staccato dalla materia, anche se vivo na matéria. E quando la lascerà, non ne subirà più l'influenza.
Ok? È chiaro questo? Silenziosi, silenziosi, sono tutti che dormono già. No, Da ti stiamo solo. ascoltando. Ci siamo. Ok. Io sarei qui a parlare tutta la notte, quindi prima ero stanca, sono arrivata, mi ho detto no, faccio una bella doccia, mi preparo e iniziamo. Così, quando inizia, prendi la direzione. È arrivata a voi? Sì, Ok. Chi legge, per favore? Leggo io. Preghiera alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Amen. Così sia. Così sia.